Gli accetta buoni posto? Faccio staccare il riscaldamento, eh? Qualche domanda me la farei Qualche domanda me la farei Tu li metti di fronte a loro problemi E almeno li faccio, madre Farei un bellissimo viaggio No! Tronzo! Aiuto! Cos'è, una rivolta, soldato? Non ce stai a capire un cazzo, eh? Tutto a colpa della tua pasticca